Abbiamo iniziato la discesa verso le gole d'Udades e lo scenario è davvero bello. Peccato per chi non decide di fare questa pista, perché magari non se la sente, ma direi che è per tutti, se è per me è per tutti. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Oh, guarda che meraviglia! Dove siamo, Saladin? Qua? Che ne so io? Siamo a Tinrir. Il marocchino più italiano di Mazzecca. Ma che come si chiama? Tinrir. Tinrir. Siamo a Tinrir. Tinrir, le porte delle gole del Todra. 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 Ah. Guarda lì, gli uomini pesce. Adesso Saladin, la nostra guida, che è la nostra guida, no? Sì. Non sa un cazzo. Per il momento sono sapeva di noi. la guida che non sa niente. Un cazzo. Ci porta a vedere le sorgenti del sorgente. Sì, un sorgente dove c'è il pesce. Dove c'è il pesce. Stiamo andando in un posto che probabilmente non ha mai visto nessuno, inesplorato. Seguiamo questo indigeno. Indigeno, fatti vedere. 5 euro, 5 euro! Io farei di guida 5 euro! Io fare di guida 5 euro. Io farei guida 5 euro, capito, capo? 3 euro. No, 5 Tutte euro. le volte sei marocchino mi freghi, vai. Tu 5 euro, allora 10 euro per te. Tu sei in Africa, non va bene, il in Africa costa tanto. Quindi 10 euro per te. E la mohera faccio 2 euro, quindi 12 euro. La senti? Ah, fammi il video, va. Dai, però fai qualcosa di divertente, eh. Lasciando quindi perdere le nostre velleità da Indiana Jones, andiamo a visitare quelle che sono forse tra le gole più fotografate del Marocco, le Gorges du Tadra e le Gorges du Lades, e lo facciamo attraverso la pista 704. Questa è la strada che da Tangier porta su alle Gorges du Tadra. Quello che se cerchiamo su internet, Gorges du Tadra, troviamo praticamente sempre lo stretto passaggio tra il canyon, ma devo dire che anche la strada che porta su è molto molto affascinante. Eccoci qua, questa è la vera e propria entrata nel gole. Con tutto l'impegno che ci mettiamo, però con la telecamera non riusciamo a riprendere tutto lo scenario. Vi assicuro che comunque passare qua dentro ci si sente molto molto piccoletti. Vedere queste palme che nascono in mezzo a tutto questo secco fa veramente impressione. Adesso godiamoci la strada fino ad Agudal. Abbiamo appena passato l'abitato di Tamallenna, spero si pronunci così, e anche se non sembra siamo più di 2000 metri. Adesso siamo su questo altopiano di circa 2200 metri e ci stiamo risalendo pian piano fino ad Agudal, che dovrebbe essere circa 2400 metri.
Eccoci nell'abitato di Agudal. Adesso dobbiamo trovare la pista, niente di difficile, abbiamo la traccia, quindi non dovrebbe essere complicato. La pista dovrebbe salire lentamente nell'Alto Atlante fino ad arrivare sui 3000 metri e poi cominciare una discesa più ripida per andare a trovare quelle che sono le gorge d'Ades. Andiamo a vedere se è fattibile in due con le valigie. Imboccare la traccia uscendo dal paese è stato abbastanza semplice. Quello che non ci aspettavamo era trovare questa strada in costruzione che la vediamo sulla destra. Si vede che asfalto ancora non ce n'è, ma si vede che stanno preparando per asfaltare e quindi può essere che chi verrà dopo di noi qualche pezzo asfaltato lo troverà. Noi intanto continuiamo a seguire la traccia che abbiamo sul navigatore e poi vediamo come si evolve questa situazione. Dovremmo aver raggiunto il punto massimo, 2950 metri. Adesso si comincia a discesa, ma mamma che spettacolo, mamma mia. Mi dispiace per quelli che decidono di fare le due gole tramite la strada asfaltata, cioè la parte sotto, più a sud, perché secondo me si perdono uno spettacolo e la strada è davvero bella. Poi se cassiamo la tomata lo tiro via quel pezzo qua. E là, la nostra strada,
Seguendo la pista 704, quindi passiamo dai quasi 3000 metri del punto più alto, arriveremo a raggiungere i 1600 metri giù nel Dades, dove c'è praticamente la Valle delle Rose, dove la 704 si innesta con l'N10. Anche così. Non so se dalla GoPro rende bene, ma la strada è abbastanza in discesa. Mi sento però di tranquillizzare tutti quelli che vogliono fare questo pezzo di strada in coppia. La strada è fattibilissima, bisogna solo magari fare un po' di attenzione nei tornanti, che si va a bassa velocità quando si è carichi con le valigie, non è certamente il massimo. Che spettacolo questi, sono incredibili, sono sempre a chiederti di sgasare, magari se gli allunghi anche qualche cosa. Aspetta, dai, diamo qualcosa a questa ragazza. E comunque sì, mettono un sacco di allegria, ci sono tantissimi bimbi qua in Marocco. La discesa è praticamente finita, siamo ormai arrivati sui 2000 metri e l'asfalto prende sempre più il posto della ghiaia, anche se c'è ancora molta strada bianca. Tra pochi chilometri dovremmo essere all'imbocco delle vere e proprie gole del Dades. Ed eccoci finalmente arrivati alle Gorges du Dades. Così, come primo approccio mi ricordano un po' le Gorges di Daulis nelle Alpi francesi. E me l'aspettavo, diciamo, forse, non lo so, forse un po' più grandi come gole, non lo so. Probabilmente perché l'aspettativa era tanta, ma a me è piaciuta molto di più la strada per arrivare alle gole che non le gole stesse. Certo, sono comunque molto belle. Questa è la strada probabilmente che si vede di più nei siti internet quando si cerca il Marocco. Effettivamente è scenograficamente bella. Sì, molto. Questa striscia di asfalto in questa, diciamo, cornice rossa effettivamente rende. Però È fantastica. Merita di venire. sì. In pratica è lo Stelvio marocchino questo qua. C'è un po' meno curve, però la scenografia è bella, sì, la strada è lucida. Ah, bello, comunque, mamma mia. Lasciandoci quindi alle nostre spalle le Gorges du Dades, ci dirigiamo verso Zagora o Zagora. La nostra intenzione è quella di arrivare fino a Memit, le porte del deserto, e vedere se è possibile
fare anche qualche pista del Ercigaga, ma proprio pochi chilometri e poco di più. Quindi se il video vi è piaciuto mettete un mi piace e magari iscrivetevi al canale che fa sempre piacere. Ciao!